Another lyric opera introduction, my friends. Donna non vidi mai. Never seen in my lifetime a woman like this, a girl like this. One. From Act One of Puccini, Manon Lescaut. Ragazzi, un'altra introduzione all'opera lirica, la Manon Lescaut. L'amore di questo studente giovane squattrinato con questa donna facoltosa che poi arriva in tragedia. My friends, Manon Lescaut is finishing in a hard way, like almost all the melodramas, Italian melodramas and lyric opera. But this romanza here, this one, is very beautiful. It's called Donna non vidi mai. Never saw a girl like this in my lifetime. When he fell in love after listening her voice for the first time and watching her, meeting her for the first time. Burning of passion for her immediately. She's no more with him, but she's thinking about her and singing this one. Ragazzi, la vede, si innamora all'istante, un colpo di fulmine, al sentire la sua voce, a vederla al primo incontro, e quando lei si è accomiata da lui velocemente perché deve andare via, dopo questo fugace incontro, lui canta questa canzone. 3, 2, 1, go! Simile a questa. Ragazzi, ci sono i sottotitoli in inglese perché la maggior parte delle persone che mi segue parla inglese, ma poi anche in italiano ve lo ridico. Poi questa romanza ve la potete cercare. A dir che io amo, a dopo vita l'alma mia si resta, ma non le Italian language, and you English speakers understand everything with the subtitles. But for my Italian friends, ragazzi, o sussurro gentile, de non cessare, e la sua mente lo vorrebbe risentire quelle parole che non smettesse mai di sussurrare con la sua voce gli arriva subito al cuore. Ricorda quando lei le ha detto, ma non le scomi chiamo. E lui dice come queste parole profumate mi vagano nello spirito fibre nascoste vanno a carezzare ascose fibre. My friends, you understand everything, isn't it? Forward.
So, this is the very famous Romanza. Here the translation is not so good. Not sweet thoughts, but sweet whispers. Do not kiss, seize. Donna, non vidi mai simile a questa? A dirle io t'amo, a nuova vita l'alma mia si desta, ma non l'esco, mi chiamo. Come queste parole profumate mi vagan nello spirito. E ascose fibre vanno a carezzare. O sussurro gentil, de non cessar, ma non l'esco, mi chiamo. Sussurro gentil, de non cessare, de non cessare, non cessare. This is the beautiful Italian language. This is the beautiful lyric opera. This is a beautiful aria, romanza from Manon Lescaut, Giacomo Puccini, Italian composer from Tuscany. And this is late man, 19th century, you know what I mean? 1008, I don't know. 1894, 1894 maybe. So this is very 2 centuries, this song. 2 centuries not, but 1 century and a half almost. This lyric opera, however amazing. And this is just a little piece inside a big story. So romantic, so incredible, but so hard also. And this is the special power of the lyric opera. Interpretation, theater, actors, beautiful voice, beautiful story, incredible storytelling, speeches and words, and poems. This is just the power of lyric opera. Ragazzi, ho detto che è solo un piccolo pezzetto di tutta l'opera. L'opera che è una delle cose più belle a cui ti puoi appassionare perché unisce recitazione, teatro, pathos, emozioni, sentimenti, realtà. Vissuto, spiegato con i libretti, le poesie, i testi più belli che si possano scoprire in quello che non è, diciamo, un libro di poesie famoso, che nell'opera le trovi, perché c'erano degli artisti speciali che curavano i testi, la voce meravigliosa, il canto, la storia, la trama, e quindi è meravigliosa come sempre. My friends, it's over. See you next time. Touch here the window for following me in all the previous introduction to lyric opera. And see you next time from Giacomo James here from Italy. With love. Until the next time.